Draft Grande che bro, bello come andiamo? rivederti. Ci Molto siamo di bene. nuovo. Te come va? Bene, bene, in forma. Disco nuovo, 2 anni dopo, tante cose sono cambiate intorno, lo dico spesso, ma succede davvero. Tra l'altro tante cose sono cambiate intorno anche a livello di sonorità. Mi ricordo che l'ultima volta che ci siamo visti arrivavi con una roba stranissima. È sempre difficile quando si porta una sonorità così personale, visto da fuori, immaginarsi un disco nuovo. La sentivi un po' questa roba quando hai iniziato a lavorare al nuovo disco? Ma ti dirò, in realtà io cerco sempre di lavorare, cioè questa cosa che mi hai detto la percepisco e capisco quando magari uno, perché comunque è il nostro lavoro, poi può percepire un po' di paranoia del tipo dire chissà se questa roba spaccherà come quella o se quella cosa, però appunto quando poi entri dentro a questo trip qua diventa sempre più difficile appunto riuscire a fare qualcosa di davvero figo, quindi io onestamente cerco di essere sempre molto libero, leggero, dire ok, sto per fare questa cosa, se avrò scritto questa cosa qua è perché il momento storico, la mia crescita, quello che sono io adesso mi sta facendo scrivere questa cosa, mi sta facendo dire questa cosa, quindi non so come dire, l'ho sempre vissuto abbastanza easy. Poi ovvio, per dire, quando ho fatto un pezzo come Calma nel disco, quello dove cantano i bambini, che da appena l'ho scritto ho detto questo devono cantare i bambini, ho detto ah ok, cioè questa è proprio quella roba mia che la gente quando, infatti capisco poi anche molti che mi dicono tipo l'unico pezzo che mi piace del disco è Calma, io dico ma come? Cioè è perché tipo loro quello che si aspettavano era proprio quella roba lì fatta in quella maniera lì, che chiaramente capisco che mi contraddistingua magari a me tantissimo, però avevo anche bisogno, non so come dire, di far vedere una parte mia più introspettiva, personale, appunto, anche perché poi, cioè, uno dice io non sento le critiche, ma alla fine le uniche cose che io sentivo che più mi davano fastidio diceva non dici mai un cazzo, e io comunque quello che dico non ho detto un cazzo anche adesso, ho detto solo qualcosa di me, no? Quindi però l'ho voluto dire in una maniera, non so come dire, un po' più tipo seriosa, come anche da tipo dire, cioè lo sto comunque dicendo io, nel senso non pensare che sono scemo, cioè capito, a quello più stupido proprio. Ecco, questa roba qua te la sentivi un po' addosso, cioè nel senso come giudizio implicito. Ma guarda, ti dirò, l'unica cosa che potevo sentire, che comunque per me è sempre una cosa figa, dicevo cavolo, io sono davvero il primo artista in Italia che è stato proprio preso da un giorno all'altro da 0 a 100, no? Ed è stato messo su un palco tanto più grande di quello che era prima il mio e cose, perché comunque tanti altri anche che sfondano adesso più piccoli di me o cose, comunque mi rendo conto che è da tanto prima che fanno uscire, cioè anche io da sempre faccio però è da tanto che comunque sono mezzo nel giro. Io è proprio stato tipo, ho fatto 2 hit che erano Cascomomo, Sottovuoto, cioè dopo quelle 2 hit Charlie Sfee mi chiamarono, io sali su, chiaramente poi quando tu hai a che fare con delle certe persone che credono in te, cioè è ovvio che poi le cose vanno in una certa maniera e io di questo sono fiero e sono contento, però come dire, magari percepivo da qualcuno che tipo ci fosse quella frase del tipo ah non è meritato, ma il non è meritato comunque è sempre poi un commento così, e quello che io dico è frate, l'artista che comunque tu ti ascolti più grosso, cioè è gente che ha scelto queste cose, nel senso io non sono di certo stato come vedo tipo oggi a me che mi scrivono Dref ascolta il mio pezzo, cioè figurati, io scrivevo a Sfera, scrivevo a Capopla, cioè tutti mi hanno scritto e io bro avevo proprio là tipo il timore di dire minchia come gli devo rispondere, che magari mi gioco la cosa, capito, cioè era proprio diverso, capito, infatti è strano ora quando vedo tipo che mi dicono non ho i mezzi, non ho la cosa, appunto devi spingermi tu, se non mi spingi te non ce la farò, ma tipo non è così bro, spacca, fai la hit, vai tranquillo che io me ne accorgerò, o lo Sfera e basta, o chi deve essere, capito, cioè poi non so come dire, bravo. Tra l'altro tu hai detto io non è che ho fatto tanta roba prima di Cascomomo, poi c'è stata quella volta lì, no, è vero? No, in realtà dicevo avevo fatto già tanta altra roba, però mai a livello No, comunque certo. come era quella Poi roba. hai questo background qua, ovvio. Tu hai sempre avuto questo interesse, hai sempre avuto il fascino per certe cose e comunque ti muovi in un ambiente Tantissimo. che tu da sempre, da tanto. Sì, diciamo. cioè ti dirò, per me è proprio così, per me tipo è il mio da sempre, perché se tu ci pensi, quando comunque sei piccolo, cioè c'è sempre una fase della vita nella quale tu arrivi a iniziare a capire cosa ti piace e cosa non ti piace, e fino a quella prima fase della vita sei sempre stato condizionato dall'amico di scuola, cioè diciamo, io bro proprio mi ricordo, ma ho delle foto infatti che poi ho pubblicato a volte nelle stories così, proprio che bro 11 anni c'avevo pantalone largo, basso, che faccio sto graffito già con scritto Draft Gold DG, tipo, cioè
il mio è sempre stato quel trip, ma io proprio sono stato anche deviato appunto da quei video americani che vedevo, cioè per me è sempre stato troppo figo dire il rapper sotto quella maniera, quindi cioè è proprio vero quando dicono questa cosa dei veri ragazzini, sì, dei veri ragazzini davvero, cioè io sono proprio stato folgorato da quella roba in una maniera assurda e tuttora. Cioè non so come dire, li vedo altri che dicono io vengo dal rock, poi mi sono appassionato al pop che mi ha fatto arrivare al rap. No, cioè io bro ho iniziato a fare la break dance all'inizio quando proprio andavo ancora alle medie, che mi iscrisse mia madre a un corso, poi dopodiché graffiti a stecca, rap, cioè ma non ho mai tipo cazzo ne ho suonato la batteria, cioè nel senso, certo, e magari tra l'altro se vogliamo no, perché uno dice sai la nuova ondata, le cose, sì. Delle 4 discipline dell'hip hop ne hai toccate 3. Ovvio, infatti senso... che poi come si dice non ho mai fatto appunto il DJ, ma perché appunto sai quando rappi e tieni il microfono e tipo non puoi proprio metterti anche dietro, ma detto ciò frate, appunto come dicevamo prima quando ci siamo beccati prima dell'intervista, io sono di Bologna bro e queste cose qua a Bologna cioè sono proprio il pane quotidiano di tutti i giorni ed è quasi strano comunque per te che fai parte di questa cosa, cioè quando io becco quella persona che mi dice che magari spacca tantissimo, un grande dice io non ho mai fatto i graffiti, quella cosa, per me è un grande, la sua musica è comunque, però nella mia testa dico ok, non ha quel percorso proprio hip hop, certo, cose come io e tanti altri abbiamo avuto invece, poi io cioè non è che sono il santone dell'hip hop, no, anzi, però, cioè certo, tutt'altro, però cioè tipo non so come dire, conosci bene le basi, tipo hai presente quando a scuola ti insegnano l'ABCD e fare 4 più, cioè quelle cose lì le so molto bene. Tra l'altro continuano ad appassionarti, adesso l'hai detto, c'è sempre quel momento microfono spento che è un casino, sì, perché ci conosciamo, vorremmo parlarci, ma sì. Ed è venuto fuori, insomma, questo è anche un momento particolare perché tutto, insomma, si sa, stiamo uscendo il disco, è uscito in un momento particolare, arriviamo da una quarantena stretta e tutto, in cui tu mi raccontavi ti è salita la scimmia del basket. Madonna, secca. Perché, guarda, è bella che questa dell'intervista perché vedi, non te l'avevo detta prima e questa ci sta adesso. Sì. Cos'è successo? Che praticamente prima già della quarantena avevo comprato NBA 2K, il gioco del basket. E chiaramente il gioco del basket puoi costruire il tuo personaggino, no? Quindi avevo costruito identico a me, con i dread come i miei, puoi anche fare lo scan della faccia, cioè proprio assurdo. Detto ciò, cosa succede? Che appena inizia la quarantena vedo Sick Luke che tipo posta una storia che giocava in NBA e gli ho detto bro, cioè dobbiamo giocare, e bro da lì siamo andati avanti 2 settimane tutti i giorni tipo dalle 11 di sera alle 5 del mattino, io, Sick Luke, Yangotti, Tony F, a volte c'era pure Plaza, bro chiunque mega match di NBA, che poi lì al quartiere è figo perché sei tipo 3 contro 3, sì, fai tutte le schiacciate. È come essere al playground. Bro, è come essere al playground, poi capito a Bologna proprio nei giardini Margherita abbiamo il playground, cose che io l'ho sempre visto, e poi come ti dicevo prima ho passato tutta la vita, te lo giuro, a beccare, che ne so, il maestro di ginnastica, chiunque che diceva cavolo Elia, ma tu sei alto, cioè dovresti fare basket, tu non fai basket, cioè non so, non hai ancora mai giocato a basket, tipo potessi schiacciare, e io no, sempre giocato a calcio così, poi bro ho iniziato a giocare in NBA, sono stato chiuso in casa tutto il tempo, capivo che dovevo fare comunque dell'esercizio fisico, delle cose, ho detto no buono, adesso diventerò schillato a giocare a basket. Grande. Infatti ve lo prometto, diventerò molto bravo. Diventerò molto bravo. Senti, tra l'altro, vabbè, poi no, in quarantena siamo nutriti di quello, c'è stato anche The Last Dance, quindi tutto l'immaginario. Molto bello anche. E io so anche che te ci tieni a questo tipo di lavoro, proprio al montaggio, al video, alla film. Sì. Quello è un documentario che ha delle caratteristiche, bellissimo, che sembra creato per farti appassionare. Infatti, come dicevo prima, tipo vedi, io sono sempre stato fan appunto di tutte queste cose, però per dire, se mi dovessi guardare un match di NBA lungo, per quanto è lungo, magari mi gaserei meno. Quando ho guardato quel documentario lì, tutto così conciso, dove ti fanno vedere il punto migliore, dell'azione migliore, del momento peggiore, storytelling di raccontato da quella roba è perfetta. Infatti consiglio a tutti di guardarlo, ma poi visto che è già altissimo. In realtà per me l'hanno già guardato tutti in sostanza. Se ne parla ancora praticamente ed è uscito a rate per un mese in realtà. Bellissimo. È stato veramente, quello è davvero un bel lavoro. Top. Veniamo al tuo di lavoro. Ci parlavi prima dell'idea di mettere il coro di ragazzini, sì, e dicevi ok, è naturale, mi è venuto in mente, fa parte del, perché intanto
quando è arrivata l'idea, poi come è andato contattare il coro, come è stato lavorare con i ragazzi? Allora, ti dirò, cioè io quando ho fatto la cosa, cioè come l'ho scritta, l'ho subito detto a Davis, che è il ragazzo con cui faccio tutte le cose, ho detto bro, fidati, qua ci dobbiamo mettere il coro dei ragazzini. Chiaramente da lì a metterci il coro dei ragazzini sono passati davvero tipo 3-4 mesi, perché sono arrivati in studio, ho registrato il pezzo, abbiamo detto ok, l'idea è questa, e continuavamo a dire madonna, immaginatela con il coro dei ragazzini, verrà una hit, però chiaramente non poteva lavorare solo quel pezzo, dovevamo fare tanti altri pezzi, tante cose, quindi siamo andati avanti. Quando è arrivato il momento che dovevamo chiudere il disco, appunto ho detto bro, troviamo sto coro, non facciamocelo scappare questa cosa, perché allora abbiamo contattato un ragazzo che lavora per Universal, così, che appunto c'è riuscito a trovare questo coro, mi sa di ragazzini di Novara, sì, giusto, di Novara. E niente, Dave si è andato lì e è stato assurdo, tipo gli ha messo il beat, gli ha detto allora, gli ha stampato tutti i testi con tutte le note proprio, e loro cantavano il coro, mi mandava tutti i video, tipo assurdi, dicevo no, pensate ai bambini stanno cantando, bellissimo. E appunto anche quel pezzo lì, capito? Cioè quando vedo qualcuno che mi dice tipo ma cos'è roba per bambini, ho detto, cioè mi viene da dire tipo bro, ma cioè capisci, cioè quella roba l'ho scritta io, cioè davvero io, cioè mi è venuta questa idea, cioè una cosa così, non è tipo solamente una canzone rap, cioè è anche se quel poco di più, comunque qualcosa di più, cioè proprio c'è un'idea, una cosa che comunque per noi è sempre molto più tipo registrare la tua idea, la tua voce, fare e andare. Senti, invece veniamo alle collaborazioni, che sono tante nel disco e sono anche molto diverse, anche generazionalmente. Sì. Sono anche Gue e Luché nel tuo disco. Non ti chiedo come nascono, perché poi la risposta è sempre quelle, si sa che l'ambiente ci si conosce e si condivide quell'ambiente lì. Però com'è invece mettertici su una traccia? Ci sono differenze pensando che la tua strofa andrà di fianco a una di Gue, di Luché o di Sfera o... Guarda, ti dirò appunto questa cosa qua a me realmente, se devo, cioè sai com'è, quando fai un featuring c'è sempre questa strana percezione che chi sta facendo il featuring alla traccia dell'artista stia spaccando di più dell'artista che fa la traccia, quindi per me tipo è sempre un po' difficile, non so come dire, pensare. Quindi io cosa ho fatto con questo disco? Ho voluto fare tutti i pezzi, ma davvero quasi tutti, erano tutti pezzi miei, senza la strofa di chi o con la mia seconda strofa. Un giorno ci siamo proprio messi in studio e chiaramente io dicevo, a parte magari Snitch PC che è nata con gli FSK così, con tutti gli altri, tipo Tedua, condividiamo troppe serate, siamo in studio a fumare, dire, disfare, raccontarci la storia di quando eravamo piccoli o quell'altra cosa, con Sfera uguale, cioè anche con lui 1000 provini, 1000 robe, di qua e di là. Quando poi arriva il punto che devi fare il disco e dici cazzo, alla fine di conti non abbiamo ancora quagliato niente, e io tipo avevo Enjoy che era sto pezzo perfetto, proprio che Tedua, perché vedi anche lì cosa è successo, vado in studio quando Davis ancora non aveva lo studio dalla Dark Polo, inizio a registrare su questo beat di Peppe Amore che bro aveva messo proprio il beat 2 secondi, avevo scritto Big Ass Joint sul telefono, proprio così, sono entrato in studio e faccio fumo Big Ass, Tedua faceva bro questa è una hit, fidati, e poi capito io passavo tipo 3-4 mesi dopo, ma lui comunque era lì in quel momento, era lì tutto gasato. E niente, Lazza invece me lo ricordo ancora, venne in studio, ero in studio da Drillo, stavo registrando una roba mia, Lazza viene in studio e fa ah bro, aspetta dai, fammi registrare questa roba al volo, devo fare sta cosa, tanto io in realtà ormai era tipo mezzo tipo l'una di notte, ero lì già dalle 10, cioè avevo già registrato, stavamo continuando a ultimare la cosa, faccio vai registra, ha iniziato a registrare questa strofa, poi fa bro questa è una bomba, tipo mi fa te la regalo, cioè tipo proprio così, ho detto grande bro, bomba, e infatti c'è tipo, calcolo ero tutto cotto lì in studio così, non ho manco realizzato, giorni dopo quando Drillo poi mise bene a posto il beat, mi mandò la cosa e dissi no bro ok, cioè abbiamo sta roba, e capito tipo la roba di Lazza era solamente la strofa di Lazza, così ho detto bomba, adesso capito, cioè qua dobbiamo spaccare. Comunque cioè sono... Però vedi tipo per dire, anche la cosa con Gue non potevo, non fa, cioè io tipo sono proprio, cioè volevo, anche se avevo già fatto Borsello per dire che è ancora più grossa come cosa per me nel suo disco, però cioè io volevo avere la mia cosa con Gue, cioè capito, anche tutti i miei amici storici lo sanno che alla fine dei conti, cioè io bambino era la cosa che voleva più di tutte altre al mondo, capito? Sì, cioè. chiaro. Comunque sono dei featuring in realtà pieni di storie, di vita, cioè è proprio un periodo che entra in questo disco, ed è un disco in cui c'è anche tanto di te, porta il tuo soprannome di fatto, crea timore mettersi un po' più a nudo rispetto... Sì, tipo vedi per dire Chance, che è il pezzo più proprio personale, introspettivo del disco, così io non l'avrei voluto far uscire, perché cioè proprio
lo so che è tipo quel pezzo che già tipo mi è successo con quando avevo fatto Canaglia Piccolo Delf, che quando te lo giuro la prima volta che lo dovrò suonare tipo io cioè sì non riesco a cantare, cioè proprio dico ma perché io non sono questo tipo d'artista che dice, però chiaramente poi quando l'ho fatto, perché chiaramente anche lì tu scrivi la cosa, la registi dici l'ho fatta io questa cosa, però cioè nel senso non è che me l'ha scritta un altro, ti viene da dire ok devo tenere, infatti sono contento perché quel pezzo lì vedo tanta gente tipo che me lo condivide nelle storie così che non immaginavo barra tutti i miei amici o mia madre, mio padre o chi comunque cioè lo vedo proprio che cioè proprio gli piace più degli altri, quindi tipo l'ho dovuto fare per forza. Certo. Però sì, è peso secondo me. Sì, un po' di timore arriva. Sì. Facciamo un po' di passi fuori prima di uscire dalla chiacchiera. In realtà sono 1.000.000 le cose che ti chiederei, perché poi appunto c'è anche il fatto di sapere che il disco esce in un periodo strano, difficile, cioè come la sei vissuta sta roba? Guarda, me la sono vissuto che chiaramente, come dicevo anche prima, il disco sarebbe dovuto uscire molto prima perché era quasi tutto pronto, perché io chiaramente ero anche fermo già da un po', diciamo non è che ero fermo da 2 mesi, quindi sarei voluto uscire appunto se non fosse successo il coronavirus alla fine di marzo, così in modo tale, poi sai come funziona, aspetti 2 mesi, inizia il tour estivo, tour invernale, cioè era proprio perfetto, no? Chiaramente poi c'è stato il coronavirus, quindi all'inizio, sai, cioè per quanto capisci che è una cosa così grossa dici vabbè magari finisce, cioè magari riaprono i concerti, vedrai i video della gente che va ai concerti, quindi potrai fare... In realtà chiaramente poi continuava a passare il tempo, più continuava a passare il tempo che dicevi figa comunque qua sta passando il tempo, sì. Cioè c'è chi comunque le cose le sta facendo lo stesso perché deve fare lo stesso, a sto punto, ma poi sai com'è? Io oltretutto essendo anche a contatto con Universal, cose comunque ti arrivano tante comunicazioni, ti arriva il giorno che ti dicono vabbè anche lui ha deciso che comunque farà uscire il disco lo stesso, che magari dici vabbè se lo sta facendo lui perché io che sono questa cosa non dovrei, e comunque detto ciò io avevo bisogno di far uscire la mia musica, di farla sentire alla gente, comunque altri poi mi dicevano ma va che comunque cioè, la gente muore a casa, si ascolta la roba, cioè, così, e comunque alla fine dei conti è anche stato abbastanza così, però come si dice sono davvero contento, è diverso però sono comunque contento di averlo fatto lo stesso. È diverso vedi anche perché non fai l'in-store tipo e mi rendo conto che tanti fan comunque vivono quella cosa dell'in-store. Giustamente appunto l'altro giorno ho postato una foto io all'in-store con i Club Dog appunto che mi facevo firmare il disco, cioè è comunque una cosa glorificante anche se tipo dicono messero la foto di un momento così, però in quel momento lì io sono davvero vicino al mio, cioè lui sta davvero firmando il mio disco per quanto lo sta facendo magari scazzato perché ne sta facendo 2000, stanco, ma cioè capito è come l'artista che ti fa il quadro, cioè magari non è il tuo preferito ma comunque l'ha fatto lui che ha fatto quell'altra cosa lì, capito cosa sto dicendo? Cioè è lui, no? Sei lì, è l'aura di quel quindi non so come dire, speriamo. Quindi pesa, ma sai, poi ecco a proposito di questo e poi magari davvero andiamo come al solito a uscire un pochino, volevo chiederti com'è ricevere feedback su un disco quando non c'è l'in-store, quando non puoi vedere di persona, come si ricevono i feedback, come fai a capire come sta girando? Guarda, chiaramente adesso col fatto dei numeri e tutto, quelle cose lì, lo capisci bene. Chiaramente ti giuro, cioè la vera risposta di quando capisci se è un pezzo, perché a volte succede anche che un pezzo magari non ha fatto gli ascolti che pensi, poi però quando lo vai a suonare live ti rendi conto che tutti lo sanno lo stesso, tutti lo cantano con una certa foga, che magari altri non cantano la hit maggiore perché è così grossa e la sanno tutti, no? Quindi comunque il live è sempre un po' una risposta del tipo dici ok, o comunque anche, che ne so, andare a far serata nelle discoteche, a fare una serata di qua di là, senti che suonano il tuo pezzo, cioè chiaramente è così, ti basi solamente da quello che ti dice la gente, vedi sono stato contentissimo appunto, ho detto io sono figlio artistico di Gue, dopo che è uscito il disco Gue proprio mi ha chiamato, mi fa bro il disco spacca, te lo devo dire di persona, non mi aveva mai chiamato, capito? Io ho detto no, cioè assurdo, cioè King, cioè proprio anche lì un cerchio che si chiude, proprio dici ok, cioè top, quindi bellissimo, però ovvio speriamo guarda che prima o poi si risblocchi, cioè ma non ce l'auguriamo, siamo sicuri che succederà, quindi aspettiamo solo il momento giusto. La prossima volta ci si becca intorno a un palco sicuramente. Facciamo il passo fuori, come sai noi chiudiamo fuori dall'hip hop, c'è qualcosa soprattutto visto il periodo, a parte il basket, a livello musicale fuori dall'hip hop che magari ti sei ascoltato un po' di più in sto periodo allora guarda, ti senti di consigliare magari? Ok, ti dirò la verità,
all'inizio della quarantena, proprio quando è stato tutto il periodo, cioè avevo proprio quasi un blocco sia produttivo che di voglia, tipo di ascoltare, cioè volevo solo impiegare il tempo a fare cose che appunto magari fossero provare a scrivere senza grandi risultati o giocare, quindi non ho ascoltato davvero grande musica, però quello che voglio consigliare, che non ho mai consigliato così, e non è una cosa che ho ascoltato in questo periodo, è una cosa che ho ascoltato quando ero più piccolo, che mi faceva sempre ascoltare mio nonno, tipo quando studiavo, cioè era, le volte che studiavo era perfetto, proprio mi concentravo di brutto, a me piace tantissimo il jazz, tipo Louis Armstrong, tutte queste cose qua così. Quindi ragazzi, se voi comunque siete sempre, come dire, state guardando questa intervista e magari ascoltate come me di base il 98,9% di musica trap americana / italiana dei nostri colleghi e tutto, vi consiglio davvero di ascoltarvi un po' di jazz, di queste robe qua, molto rilassanti. Se devi prendere un nome allora. Louis Armstrong, sì, era grandissimo. Perfetto. Grazie Draft Gold, a presto sotto un palco la prossima. Grande bro, il pugno si può dare, dai. Yes, dai. Scu.